Le fonte di salvezza rende le grazie sempre e in ogni fuoco del Signore, Padre Santo, Dio onnipotente e eterno, per Cristo Signore nostro, sacerdote vero e eterno, ed istitui il rito del sacrificio perenne, a te che è prinsio, privittima di salvezza, e mandò a noi di compiere l'offerta in sua memoria. Il suo corpo per noi volato e il nostro cibo ci dà forza, il suo sangue per noi versato e per l'atta che ci rende da ogni colpa. Per questo mistero di salvezza il Cielo e la Terra finiscono, in un cantico cuore e la razione di noi, e noi con tutti gli angeli del Cielo, proclamiamo se lo sassi la tua gloria. Suodo da quando? Giuna di noi fenomeni, in un cantico cuore e il nostro cibo ciirono, Grazie a tutti. Grazie a tutti.